Lui era un gentiluomo e per questo lo ammiriamo. Ora è lassù, che ci guarda dall'alto e corre sulle nuvole. Ogni volta che ci mancherà Franco, basterà guardare in cielo. Ciao Franco. Così le poesie dei bambini sono volate in cielo per raggiungere lo scomparso Franco Ballerini, CT della Nazionale, ciclista gentiluomo, ma anche amico dei più piccoli. Tanta la commozione tra i presenti per il ricordo del grande campione, coinciso purtroppo in questi giorni con un altro lutto per il mondo del ciclismo. Un momento emozionante che ha visto riunite istituzioni, sportivi, insegnanti, genitori e bambini per intitolare a Ballerini il parco della scuola Doganella. L'idea era partita nel febbraio scorso proprio dai piccoli studenti che avevano avuto modo di incontrare il campione durante le sue due visite al complesso Marinello e in occasione delle quali lo stesso Ballerini aveva lasciato la dedica al miglior complesso scolastico d'Italia. Adesso quel luogo porta il suo nome. Sì, è stato molto bello perché tra l'altro Franco era un grande amico di questi bambini, tutti gli anni veniva qui, quest'anno purtroppo controvoglia, no controvoglia, è toccato a noi, magari sarebbe piacere se c'era lui a festeggiare, ma d'altra parte il destino ha voluto questo e contro il destino non c'è niente da fare. Che ricordo aveva Franco di Carrara? Molto bello, io del parco mi aveva detto che era bello, però non pensavo che fosse a questi livelli, proprio veramente bello.